Grazie a tutti. Sancio, alzati. La sponda non serve oggi. Sono 50 centimetri. Sì, ma molto prima, Andrea, molto prima. Bravo! Bravo, Cicino! Bravo, Cicino! Staccati, Staccati. Come viene? Sì! Bravo, Luca. Stimismo, giusto, Davide. Uno, due, uno, due. Bravo, Luca. Sì, ma... Aiesi, manzo! Grande, manzo! Sì, ma... 2 dietro Sancio questa è buona cambia lato sempre dallo stesso lato va in mezzo bravo Ale bravissimo bravo Dani solo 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 Luca devi mettere giù prima la palla bravo Luca aspetta aspetta Francio a sinistro Francio Francio che gliela hai detto lo stava facendo bravo bravo oh mio dio grazie Daniel va a te va a te va a te va a te chi luca, chi luca vai poi è bello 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 bravo Matte cambia cambia vedi cosa hai fatto? no Manu si Manu si che p***o bravo Matte bello oh Matteo non lo prendi non lo prendi tu cattiamalo f***a che sf***a vai Dani come vieni? bravo bravo vai vai buona bomba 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 oh bomba bravo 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 mi